Onorevole Pumiglia, oggi si inaugura qui alle Fabbriche Chiaramontane una mostra di un pittore agrigentino, Franco Fasulo, che purtroppo ci ha lasciato prematuramente. Dal momento in cui sono arrivato qui per aprire questo spazio della Fondazione Orestia delle Fabbriche, mi è stato chiesto un impegno, o meglio di condividere un impegno che era già stato preso da tante persone, a cominciare dalle strutture della valle, di onorare la memoria di Franco Fasulo. Anzi, l'impegno era quello di organizzare una mostra mentre era in vita, ma comunque di mantenere questo impegno anche dopo la sua morte, perché significava dar senso alla produzione e onorare la memoria di uno dei maggiori artisti di questa città, di un artista che si era identificato con Agrigento, che aveva tratto ispirazione dai colori, dai suoni, dalle sensazioni che questa città gli dava, anche quando lui non viveva stabilmente in questa. Non fu mai un apolide Franco Fasulo, fu un uomo profondamente legato al mare di questa terra, ai suoni di questa terra, ai colori di questa terra. Oggi manteniamo questo impegno con una mostra curata dal professore Frazzetto, che è uno dei più grandi critici presenti nella nostra terra, una mostra che è antologica, che fa vedere ai visitatori un periodo vasto della produzione artistica di Fasulo, dalle sue opere sulle barche, sulle navi come quella che abbiamo alle spalle, alle altre che rappresentano un'evoluzione del suo pensiero e del suo stile estetico. Con questa mostra le Fabbriche, la Fondazione Orestia conferma il suo graduale radicamento in questa città, cioè dire, noi siamo orientati, l'ho detto altre volte, lo ribadisco, a mettere in rilievo le cose interessanti dal punto di vista pittorico, musicale, artistico, dell'arte contemporanea in genere, che esistono, che vengono da questa terra, e insieme confrontarle, miscelarle per così dire, con le proposte che vengono da fuori. In questo modo io credo che si faccia fino in fondo la nostra attività di centro culturale nel centro della città, che fa un'offerta e che proseguirà nel tempo anche oltre. Oggi alle Fabbriche Chiaramontane una mostra di Fasulo, un agrigentino prematuramente scomparso. Si potranno ammirare le sue opere. Un doveroso tributo alla memoria da parte di tutti gli agrigentini, che si fanno vera e propria coscienza collettiva intorno ad un amico caro, Franco Fasulo, una persona stimata, ben voluta, un artista autentico della nostra città, che rappresenta orgogliosamente Agrigento con questa sua mostra antologica, che racconta tutto il percorso artistico e direi anche etico di Franco, dalle sculture con l'ulivo ai suoi racconti marini, alle sue ruggini, a tutti i paesaggi che lui riusciva a trasfigurare dandogli una compiutezza di senso e una natura onirica. È stato davvero un artista visionario, ma dentro questa visione ha saputo raccontare le tracce più profonde della Sicilia e di Agrigento, persino i suoi ossimori e le sue contraddizioni. Era doveroso che la città lo ricordasse in questo momento, ed è bene che la Fondazione Orestia all'interno delle Fabbriche oggi gli possa tributare questo dono dopo la sua prematura scomparsa, con una mostra che avrà una durata sino al 28 di luglio. Velocemente, altre iniziative in cantiere? Sono molte le iniziative che sto organizzando per l'estate, soprattutto usufruendo dei nostri spazi esterni. È iniziata una rassegna dei libri, le Fabbriche Fest, si è consumato già il primo appuntamento, ma sino al 21 di settembre giungeranno tanti autori importanti del panorama siciliano e nazionale. Ci saranno alcuni concerti, una piccola rappresentazione teatrale e altre manifestazioni che stiamo al momento elaborando. Sicuramente un'estate ricca che sigla il primo anno di vita delle Fabbriche come un momento essenziale per la vita culturale di tutta la città e del centro storico.